6 19 19 19 20 20 20 . . Succula... Succula che non cazzo, succula che cagli, rosabio, tutto! E' un buio, e' un buio! E' un buio, dopo! E' un buio che mangia! Conciuto magre! Succula... Succula... Oooo! Che giuccia chi deve essere davvero concierto? . Succula! E' la cosa parla che cazzo non è? Giorgio, sono scuola! Grazie. Ormai 5 giorni o poi la sera. Io lo vado a fare, io! Sono contenti? Io, adesso... Non è di... Sì, però sono solo per un cazzo! Io lo vado a perdere quel stipendio che padeva prima! No, per un cazzo! No, per un cazzo! No, per un cazzo! No, per un cazzo! Non, per un cazzo! Allora... Sì! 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 Bruta! Sì!